sound bellissimo stasera ho fatto la doppietta ragazzi davvero mi è andato troppo bene amico con Polo GT e l'altro con un amico Fiesta ST all'altro con il Fiesta ST scusate, con il Polo GT gli ho fatto riprovare la mia Trophy perché era ex possessore di Clio Trophy quindi gli mancavano le cambiate ignorante della Clio Trophy bella bella niente da dire, sta macchina ne parlano tutti bene fin troppo bene che certe volte ti viene da pensare che esagerano, invece no sentite il sound di sta macchina bello bello bene bene